Astora qui non t'avia stiela e l'ora di Yuga, sapete. E l'ora d'imparare. Perché l'ora di... Chissà bientôt. Allora giughiamo. Saluti a tutti, ringraziamo di essere con noi, non via Stella, felici di ritrovarvi a giocare insieme ai Sabiantoni, auguriamo le nostre squadre. Sabiantoni speciale scacchi stasera, prima di squadre e Torre Storte. Chiara Maria, Patricia e Leo, salute. Salute. Ciao Presidente. Anche qua stasera. Allora Patrizia, che è vicepresidente del club Ajaccio, donc, e Chiara Maria, che è membro del club di noi Ajaccio, una giocatrice. Sarà più difficile di giocare ai scacchi o di giocare ai Sabiantoni? Allora, visto che non è mica prima volta che ci partecipe, io ci sto già... E per chi sa chi vi domanda? Che noi scacchi è un gioco abbastanza facile. Ed è di sicuro. Je ne sais pas si c'est une lutte fratricide, spéciale scacchi stasera. E 30 centini. E ti la giocare contro i cavalli scemi. Parliamo d'orna di scacchi anche Lu, Stefane, Marceau, salute. Salute. Bon, voi di noi conoscete e i Sabiantoni e i scacchi, dunque stessa domanda, è più difficile di giocare ai Sabiantoni o ai scacchi? Si ben di loro. Ah. E a sto qui? A sto qui e mi Sabiantoni. Bon, che ti va? Tu hai fatto un pari, un concours? Che si passa nella Lega Corsa di Scacchi? Ah, noi rappresentiamo i scacchi Ajacini, c'è la Liga che in faccia e mai regole sono più forti. Ah. Ma come l'ha detto Nanzo, siamo due antisantinchi, dunque qualcosa di comune è un minimo, anche a fare. Dunque stasera di antisantica da vinci. Ah, beh, al minimo. Quella stasera che si passa? Salutiamo a me Sabiantone a me. Patrizia, Catacega, salute. Buonasera, stasera ci campiamo, E qui, Violi, ci sono i gerbelloni. Donc moi, aux échecs, moi, c'est plutôt le fou, quoi. C'est capisco, hein. On a le roi, la reine, les cavaliers, ci sono tutti. Allora cominciamo e giochiamo a raffica. Conoscete il gioco, le regole sono più semplici che le regole di scacchi. Bon, sapete, ma veramente, a raffica, ce la rispondo il più presto possibile. Allora, attacchiamo. Che cantatore di rap gioca il ruolo di Mokhtar, un trafficante di droga in daseria mafiosa? Je regarde pas mafieuse. Qu'est-ce qu'il regarde mafieuse? Je regarde mafieuse, attends. Cantatore di rap. Qui est dans Ferro? Mafiosa. Oui. Comment il s'appelle celui qui est dans Ferro? Ben biolo. Aiù, Celui de NTM, là. non l'avete mica. Joe Star. Voilà. Rido Barchi, bon, chi è Joe Star, di sicuro, risposta buona. Rido Barchi ha un testo Stefano, io, su che le d'enfer. No, in oro, ma che mica in fare, c'era moneta. Continuiamo, chi mare è chiamato in inglese The Channel? La Manche. La Manche. Risposta buona. La Manche che ha un drago più importante in del mondo, quantunque. Di che giornale è corso Jean-Marie Colombani fu direttore dal 1994 al 2007, mi dite? Le Monde. Le Monde, risposta buona. C'est bien, È così che lo si gioca a raffica, l'infuria. Che movimento di pittura era rappresentato da Claude Monet, Edouard Manet, Paul Cézanne o anche Vincent van Gogh? Les impressionnistes. L'impressionisme. Risposta buona. Chi pia uso slancio a partesi di 1870. Ecco, in che città di Corsica è stato scoperto un battesero paleocristiano in un... Battistero. Paleocristiano in 2005. Ajaccio. Risposta buona.
voulais le dire, parce que la di Battistiere è Un battistero paleocristiano di un sesto secolo, dunque in 2 anni dopo, ritrovo dunque più di 5.000 frammenti di ceramica. E dunque allora per ora, dunque si può anche penso che il patrimonio hanno costruito un parking, un palazzo, dunque ora ne va bene al pubblico da qui a poco, penso. Normalmente. C'était au toc-à-toc. 40 punti, 60 punti, bravi. Continuiamo e giochiamo a varia via. A varia via una domanda, 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda, Patrizia vi faccio 3 proposte. E ora comincia con cui torre storte. A Nantachi Comune si trovano i bagni di Baraci tra Rubbia, Ulmedo o Piglianeddu. Ulmeto. C'est Ulmeto. Vas-y. Ulmeto. No, sei Vigianese. Dai, oh, ma cosa Ulmeto. soffiate? Ulmeto. Ulmeto, risposta una. Caso mamma, guarda. Voi non ascoltate mica l'astri, perché chi sia di sicuri, la risposta la via di voi. Lei devi con servizio di securità a cacciare sta buona. Aspetta che a un momento. C'est pas beau de souffler les mauvaises réponses, hein, ça se fait pas. Sono de Udobaese i bagni di... Sono de Udobaese? I bagni di Baraci. Si è andata di già? A Fatigura? Sicura. Dunque, cosa è la particolarità di questi bagni? Che non è mica trattata l'acqua. È pura. Eppure chi c'è? È calda? È calda, è sicura. E c'è un zolfano, mi pare. Dunque, di un'acqua che cura, penso malattie di pelle, reumatismi, insomma, fine, è curativa. Dunque, questi bagni sono stati costruiti proprio, si conoscevano all'epoca romana, ma nel 1881 di Ugo Giacomoni che l'ha fatti costruisce. E qui ora di un'attrattività, dunque è un patrimonio di noi da mantenere e può essere un'attrattività turistica e curativa di noi per quelli che hanno bisogno di assicurare. Continuiamo e giochiamo con quei cali scemi. Che città di Marocco era chiamata Mogador fino al 1956 a Spidario? Allora, Mogador di Rabat, Fez o Essaouira. Essaouira. Ah, Oui, non, mais ça, même pas de suspense. Di Essaouira. Risposta a voi. L'hanno chiamata, dopo la protettorato francese, si chiamava Nansu Souira e dopo l'hanno aggiustata di US Essaouira. Tocca a noi, al Portogallo. Chi è un rabello? Un rabello ao Portogallo seria un bino, un battello o un ballo di matrimonio. Un ballo di matrimonio sarà di più poetico, ma bon. Perché? Cosa di? Sarà di più poetico. Allez, dis. Vas-y. E sono mica sicura. Come siete la réponse? C'était quoi? Un ballo di matrimonio. Un ballo di matrimonio. Hein? Non sono mica sicura. Al Portogallo, chi è un rabello? No. Un vino, un battello, un Il a ballo di fait propose. matrimonio. Moi, je vois le vin. Oui. Ouais. E chi tu vi? Oui. Un vino. E Chiara Maria chi diceva? Un ballo di matrimonio. Bon, ça va, nell'uno nell'altra. Allez. A Patrizia ni m'ha domandato. Allora tu puoi mica Un ballo di matrimonio. Ah. Un battello. Era Un battello di una ventina di metri lungo che giocava come un mezzo di trasporto e poi dopo hanno fatto un cammino diverso, invece che su Attello è stato meno impiegato e dunque ora è un'attrattività turistica di noi, ma certi lo usano sempre. L'ultima domanda di Savariaia. In due film, Monsieur N di Antoine Decaune, qual è che giocava Napoleon tra? Tra Christian Clavier, Fabrice Lucchini o Philippe Torreton. Philippe de Roton, il dit derrière.
Flavie, il l'a fait, mais pour la télé. Flavie, C'était pas Lucchini, ça. Torreton. Donc, In 2003. Torreton. j'aurais dit comme. Torreton. Torreton. No, scusatemi, due secondi. Torreton. On n'est mica appena di fa così, Aquaman. En général, ceux qui font ça, c'est eux qui soufflent. Voilà. Je dis ça, je dis rien. Donc, mi dite, Torreton. Torreton. une inspiration divine peut-être. Risposta buona. Torreton, si conosce a Gorsica. E Ludino, di un specialista. Specialista, dunque in 2003, non l'esilio in Napoleone. E a sua conoscenza di Corsica forse data di lebiga, vede, di Napoleone. Vi siete persi un po' di punti quantunque, eh? Avete regalati un po' di punti di loro, avete 40 punti e sono in testa con 120 punti. Bravi! E giochiamo a trappola. A quest'ora qui si riposano i lavoratori di Sabiantoni, posto che è l'ora di giocare a trappola, domande preparate dai nostri candidati. Speciali scacchi stasera. E ora cominciare ancora Torre Storte. Una domanda, bon, parliamo di scacchi o no? Sono capaci, eh? Bon, e ora parla di scacchi. On va voir si vous avez révisé. Quando è l'umore in 2008, chi è la nazionalità di un campione di scacchi Bobby Fischer? Con de l'humour en 2008. Yeah. Il était américain. américain et il a dû changer. Non. Ah, peut-être. C'est fini, oui. Enfin. Alors écoutez, je crois qu'il était américain, mais sur la fin, il avait pris la nationalité islandaise. Bon, Risposta buona, allez. È nato americano, ma è stato ricercato dalla polizia americana in 1992 e dunque è scappato e dopo ha preso la nazionalità islandese in 2005. Boh. Ma C'est on l'a frôlé, C'est hein? giocato a poco. On l'a frôlé, hein? Bon. Ti hai fatto una domanda di scacchi, vuoi di no? Ah bah tiens. Eh bah. On révise ce soir, on révise Léo. On révise. In due si è giocata la famosa partita di scacchi tra Monsieur B e Centovic in un 1943. Che Monsieur B. Monsieur B, qual è Monsieur B? Ha qua in bocca. Non è di droga sta questa. Ce n'est pas Mr Bean, hein? Fai un copeggio che ho preso 5. Bah, Monsieur B. Il Krajowski. Il ragione. si sono preparati trappole di scacchi, oh. e Ah, giusto per sapere se il presidente conosce Monsieur B. Centovic. Conosce Centovic? Mi si dice qualcosa. Boh, in due si è giocata sa famosa Mica una piccola trappola qui. di un pozzo, di un pozzo. In Canada. 1943. No, no, no. 1943. In due si è giocata questa famosa partita. Diremmo Moscou, un posto che quasi Moscou, tutto eh. si gioca tutto qua là. Allora, o tanto. Ma in due è famosa questa partita, in due poi e basta. Et l'antisante. Ah, boh. Perché questa famosa partita si è dunque giocata a Nantes una nave in due libri un giocatore di scacchi di Stefan Zweig. Ah, beh, Bella trappola. Comunque ci li ha pensato. Bella trappola. Vabbè. 180 punti comunque, eh? E siete sempre a 40 punti. Adesso è difficile, ma perché mica? Giochiamo a un sciapacapo. Bon, mica trappole in un sciapacapo, non cerchiamo mica Monsieur B o Monsieur C o Monsieur N, eh? Allora, un sciapacapo, 4 indizi per trovare su sciapacapo di stasera, al primo indizio avete un'idea, potete pigliare, sapete, 60 punti e poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Ascoltate bene, o se avete un'idea, picchiate, fate la vostra proposta, dopo hai picchiato, se vi sbagliate vi cacciamo nulla. Primo indizio, Patrizia. Erai che chiamò famiglia, so in Corsica Sultana, pur sosonato in Nantua, in de l'Ain. Una città famosa per la sua salsa. In un mistero, giusto appunto, certe volte esalze e meglio riesce. Un cuisinier.
E ti è capito che cerchiamo una personalità. Sì, tutti, dai. eh? Così, tutto. ai radiche della famiglia. Un altro indizio, pa 50 punti. Sono cresciuto in sti circondi grigi di Parigi, ma poco a poco, per via d'amici ben piazzati, ho cominciato a pingere a me vita in rosolo. E tanto che ho infattato un mio maestro Dominique. Sono cresciuto in sti circondi di grigi di Parigi, ma poco a poco, per via d'amici ben piazzati, ho cominciato a pingere a me vita in rosolo. E tanto che ho infattato un mio maestro Dominique. No? Un altro indizio per 40 punti. Qualche anni fa ha proposto una lei a Berinoa e Gaze, ha approfittato per rimodernare a Meria di Sarcelles, Sarcelles, c'est trasmettendola a un altro corso, Nicolas Maccioni. Gli scali scemi, te hai un'idea. On va essayer François Pouponi. François Pouponi, per chi mica a Parigi, per chi mica non tu ha, ma Sarcelles, vi parla Sarcelles. E a mi penso, tutto il mondo sa chi François Pouponi è assai conosciuto in Sarcelles. Risposta buona. Ah, des cailloux Sarcelles. Je sais pas, esatto. Chi sono esatto? Boh, Esalze di in non ci va. politica, sai, esalze con bricole. Vabbè, io penso... Dunque, detto François Bocuse, Pupponi, lo conoscete tutti, qui. François Pupponi, lo conoscete? Ma mi da una se lo vedi. Esatto, bon. Dirà ben magagna, Dunque, è originario di Santa Lucia Idalla, grandato in Sarcelles in una famiglia socialista, è diventato ispettore agli impositi e poi dopo ottenne il suo primo posto in Calvi negli anni 80, ma non ci sta mica, si è andata in Sarcelles, dove l'ha da scontrare Dominique Strauss-Kahn, che diventerà il suo mentore in radio, e che l'ha da avviare per via politica, dunque è diventato maire di Sarcelles e deputato nel 2007. Boh, mica a tombola, ma con tu, con i pochi di punti, Anche risposta di Pupponi. Boh, abbiamo parlato di Zosola. A proposito di cucina, le carote sono cuite, mi si pare, Volete conoscere i punti o no? No, ça va. Bon, volete mica sapere, dunque 70 punti. 230 punti, siete in testa e siete i nostri staviantoni di stasera. Bravi. Regali per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di azogas a quelle creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Ecco per stasera. Venerdì, sì, Sabiantoni specialista che forse Voltaretti, perché mica una rivincita. Giolo, una rivincita. Ma una prossima specialista che di Sabiantoni. Voglio ringraziare due belle squadre, dunque è una bella stonda con voi. Ringrazio il pubblico e a me Sabiantoni, a Patrizia. Allez, buonasera. E poi vi ringrazio voi, un di voi. Venite a giocare con noi, sabiantoni.tv. A sapete, da qui una stondetta di informazione non ti via stella e noi ci ritroveremo da qui a poco. Allora, ciao.